Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, grazie. Eternamente grazie per tutto quello che mi state scrivendo e per il lavoro straordinario che state facendo. C'è poco da dire, siete diventate delle vere rivoluzionarie, dei veri rivoluzionari. Sono enormemente felice che il programma che vi ho messo nel post come da seguire per praticare, no? Con la nostra scuola, stia dando dei frutti straordinari. Appena l'ho pubblicato, avete già iniziato, ho riniziato, perché molti di voi lo facevano già, però è necessario, no? Un certo schema iniziale per avere una direttiva, no? E finiti poi quei 21 giorni è importante non calare mai l'attenzione su quello, cioè lo stesso impegno che avete messo e state mettendo nel perseguire tutte le pratiche quotidiane. Vi fate una struttura vostra, seguendo sempre quel tipo di approccio, mi spiego, non abbassate mai la guardia, non abbassate mai la guardia. La spiritualità è un empirismo radicale, ci dovete fare quotidianamente l'esperienza e l'amore. E quindi poi invece con le sequenze fluide yoga sciamanico potete variare, prima una, poi l'altra, o ripeterla, no? È importante che l'applicazione, e vedete quello che state sperimentando, risultati straordinari. Ehm, ogni successo, ogni superamento, volevo dire, che avete su un vostro limite fisico, anche una frazione di secondo, quello è un superamento di un limite che state avendo nella vita. Ecco perché la composizione corpo, anima, spirito, la formazione che propongo sul canale è una bomba a 360 gradi, come vi ho scritto nel post, perché agisce in sinergia su più fronti ed è propedeutica a farvi realizzare quella gioia che non è più suscettibile di nessun tipo di fluttuazione che la vita può darvi. È il Sacro Graal. E quindi sono straordinariamente felice, felicissima, felicissima, felicissimissimissima. Grazie. E ragazze mie e ragazzi, cos'altro vi volevo dire? Stiamo facendo delle letture iniziatiche di tarocchi, come state vedendo, molto importanti. Ed è bellissimo quanto stiano lavorando nelle profondità delle vostre corde e armonizzano il susseguirsi poi degli eventi che accadono, no? Stiamo facendo un lavoro bellissimo, bellissimo, bellissimo. Oggi mi sento felicemente distrutta. Complice anche sono i miei giorni della luna, così chiamati, i giorni della luna per le ragazze, le donne sono i giorni della luna, complice anche i miei giorni della luna, ecco, che mi predispone al rilascio per poter contenere intuizioni, idee, no? Quindi mi sento felicemente distrutta, una sensazione, uno sballo. Sì. E allora, ragazzi miei ragazzi, stiamo avendo la luna piena e avremo la luna calante in settimana, quindi perfetto per un rilascio di anche rituali di rilascio del non attaccamento, ma semplicemente seguite quel programma che vi ho scritto sul post. Va bene? Il programma che comunque ho messo anche sotto all'info box per indirizzarvi al post, ok? Seguite quello, poi nelle letture, quando magari ci sono dei rituali da fare, io ve li do, perché i rituali, ragazzi miei ragazzi, sono importantissimi, ma voi non avete idea di quanto sono importanti i rituali. Cioè, quello che per la psicologia moderna sono gli esercizi da fare, per lo yoga sciamanico, per lo sciamanesimo sono rituali. È più poetico, è più bello, no? E così parli all'anima. I rituali sono importantissimi perché? Perché sono le uniche cose che vi riconnettono alla parte invisibile. I rituali sono stati fondamentali a partire dall'età dell'argento in poi. Dall'età dell'argento, età del bronzo, età del ferro, età del Kali Yuga in cui ci troviamo adesso, poi sono non fondamentali, sono ossigeno, i rituali, ossigeno. Ho in mente anche di farvi un podcast importante
Ve lo butto lì, ve lo spoiler un attimo perché c'è un lavoro importantissimo da fare, sapete che la mia precisione è su tutte le ere dell'umanità, comprensivo del Kali Yuga, a partire dal Satya Yuga, dall'età dell'oro, e la differenza con Esiodo. Esiodo parlava dell'età dell'uomo, no? Età dell'oro, età dell'argento, età del bronzo, età del ferro, età del Kali Yuga in cui ci troviamo adesso, corrispettivamente con le grandi tradizioni esoteriche di tutti i tempi che li dividono nelle varie ere, tra cui il Kali Yuga, età dell'argento, età dell'oro, insomma, voglio fare un bel lavoro per farvi capire quanto è importante il rituale. Vi farò anche presente di quando venivano fatti i sacrifici animali nell'età dell'oro, che era un atto sacro, perché l'uomo vedeva nell'animale una parte di sé, una parte del proprio ego, quindi sacrificando l'animale agli dei, offriva agli dei una parte di se stesso. E quindi oggi dobbiamo sacrificare la nostra mente razionale, le nostre paure, allo stesso modo in cui venivano sacrificati gli animali nell'età dell'argento, cioè era la stessa valenza. Morire a una parte di sé, un vecchio sé con una credenza limitante, affinché il Dio ti dia il suo favore. E quindi qua facciamo conoscenza. Sapere queste cose è fondamentale. Cioè l'amore provato per quei sacrifici, si sacrificava qualcosa a cui ci si teneva in modo inverosimile. E gli animali erano fonte di nutrimento, riscaldavano, fondamentali. L'uomo li amava come se stesso, non è lo sfacelo di oggi. E quindi sacrificare un animale nel tempo dell'età dell'argento era come mi tagli un braccio e te lo do al Dio. Quindi il valore del rituale, ciò che dobbiamo sacrificare oggi è la nostra mente razionale. Lo facciamo come? Attraverso i rituali, offrire, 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 fare il rituale, offrire. Quindi ho in mente di farvi un podcast bellissimo, magari ci metterò 7 mesi a farlo, un anno, non lo so. O magari 2 giorni, non lo so, in questi giorni di luna per me mi si ingravideranno le idee, diciamo, ecco. Ok, ragazze mie ragazzi, adesso andiamo a vedere la nostra settimana e qual è il passo iniziatico in questa settimana. Mettiamo le due varianti come di consueto. Mettiamo questa prima variante e mettiamo questa seconda variante. Sono dei tarocchi che non usavo da un po'. Non chiedetemi come si chiamano, ragazzi miei, ho perso gli scatoli. Non lo so, cioè li ho presi, sono giù in cantina gli scatoli tutti chiusi. Questi qua, insomma. Un'altra cosa vi volevo dire, sì, per le ragazze nuove, le tantissime mail per le consulenze, ragazze mie, ragazzi, un po' di pazienza perché io offro tutto questo sul canale proprio per farvi prendere consapevolezza e un giorno non avere più bisogno di me. Cioè, affinché la vostra maestria interiore possa radicarsi così tanto da istruire i vostri pensieri, le vostre parole e le vostre azioni. Quindi iniziate a praticare con quello schema dei 21 giorni, più le letture iniziatiche che facciamo e i rituali che sono usciti per il vostro segno zodiacale per il mese di agosto. Nel frattempo io piano piano leggo le mail per le consulenze, quindi un po' di pazienza perché siete tantissime e tantissimi e questo è stupendo, stupendo, stupendo. E come vedete, praticando i risultati tangibili che avete nella vostra vita, non ci sono parole per descriverli. Grazie, grazie, grazie. Allora, tu stai riprendendo? Sì. Ragazze mie e ragazzi, andiamo a fare, come di consueto, le prime 7 carte della settimana dove vediamo l'energia dominante, dove mettere energia, cosa fare, cosa evitare in questa settimana, in questa luna calante dove c'è anche il Ferragosto, l'aiuto visibile, persone, situazioni, l'aiuto invisibile, quale ombra integrare o guardare in faccia e poi il potenziale compimento risultato della settimana per ogni variante e poi facciamo, quando finiamo la parte della stessa in generale, andiamo poi a vedere l'amore, ok? Per ogni variante. Allora, ragazzi miei, scegliete, ragazzi, sotto all'info box trovate la timeline di ogni variante.
E partiamo dalla prima. Allora, per le mie ragazze e i miei ragazzi in questa settimana, dall'11 al 17 agosto, con questa luna calante in cui troviamo l'energia del Ferragosto, qual è il percorso iniziatico? Allora, energia dominante della settimana. Qual è il grande tema? Quale archetipo si attiva? Dove mettere energia? Cosa fare praticamente? Le azioni consigliate? Dove investire tempo e cuore? Terza carta, cosa evitare o lasciare andare? Cioè quale strada non percorrere, quali zavorre lasciare. Quarta carta, qual è l'aiuto visibile? Cioè le persone, le situazioni, che tipo di supporto concreto arriverà in questa settimana? Che supporto sarà utile? Quinta carta, qual è l'aiuto invece invisibile? Cioè l'aiuto spirituale, no? L'aiuto interiore da parte del tuo sposo celeste, sposa celeste, il tuo spirito guida, qual è la risorsa dell'anima o una certa sincronicità che ti sostiene? Sesta carta, quale ombra integrare o guardare in faccia, quale paura, ferita o schema superare? E il potenziale compimento o risultato della settimana. Allora, ragazze e miei ragazzi, facciamo un bel respiro profondo. E partiamo. Cosa accadrà in questa settimana? Allora, andiamo con la prima carta, l'energia dominante per te, l'archetipo. Abbiamo una bellissima regina di coppe qua. L'archetipo che si attiva per te in questa settimana è quello della guaritrice o quello del guaritore. La madre dell'acqua, no? La sognatrice, la veggente, proprio quello della guaritrice o il guaritore. Allora ti dice questo archetipo che questa settimana sei invitata o invitato ad abitare il tuo corpo come un calice sacro. Che significa? Ascoltando il movimento invisibile delle tue emozioni. Questa è la settimana della compassione, dell'ascolto, della riconciliazione interiore. La regina di coppe qui ti guida a sentire prima di agire, a lasciarti condurre da quel silenzio fertile del cuore. È come se questa carta ti dicesse: chi sei quando non cerchi di capire, ma semplicemente senti? Chi sei? Sì, vedo quest'aurea mistica e questa emozione, questa sensazione, per esempio, nell'ambito lavorativo, mi dice: lascia che l'intuizione ti guidi. Le risposte non verranno dal ragionamento, ma bensì da una visione più ampia e sottile. Invece questa carta nelle relazioni, qualsiasi tipo, affettive, tutte le relazioni, sei chiamata o sei chiamato a essere una sorta di
contenitore amorevole, ma senza assorbire i dolori degli altri, cioè nel senso un contenitore amorevole. Sei chiamata ad essere un contenitore amorevole, guardando l'altro come un aspetto di te stessa. A livello invece economico e pratico, questa carta come archetipo mi dice che è necessario che tu ascolti i desideri autentici, non quelli imposti dal bisogno. Cioè, come dice che il denaro deve fluire come l'acqua, non deve stagnare per paura. Va bene? Magari vuoi fare degli acquisti, vuoi fare qualcosa. Il denaro deve fluire come l'acqua, non stagnare per paura. Ok? Vi sto dando tutti gli aspetti, no? Perché siamo a migliaia e quindi l'archetipo chiama per tutti gli aspetti, ma anche le carte che andiamo a leggere dopo. Allora, dove mettere energia in questa settimana? Cosa fare? E qua abbiamo il 2 di denari. Non è tempo qua di scegliere in modo drastico, mi dice, non devi scegliere, non devi scegliere in questa settimana, non devi dire questo sì, questo no, no. Cioè, è tempo di giocare, mi dice, tra le varie possibilità, con grazia. Perché questa carta mi richiama alla sezione dove mettere energia e cosa fare praticamente, sai, alla praticità flessibile, alla gestione armonica, no? Del tuo tempo, delle risorse. Cioè, questa carta mi dice, in questa settimana lavora con ciò che hai, alleggerisci il carico e organizza il tuo quotidiano con amore. Ok? Cioè, nel lavoro questa carta mi dice che avrai a che fare con la gestione di più cose, no? Imponi dei ritmi sani, non oltremodo frustranti, imponi dei ritmi sani, organizza il tuo tempo come una sorta di rituale, no? Non andare di fretta, va bene? A livello di denaro mi dice questa carta entra nel flusso della fiducia, non trattenere per paura. E a livello relazionale il 2 denari mi dice lascia spazio alla leggerezza e al gioco, evita i drammi emotivi. Va bene? Evita i drammi emotivi, perché nella sezione dove mettere energia cosa fare praticamente, no? A livello relazionale evita i drammi emotivi, sii un contenitore dell'altro come l'altro uno specchio di te stesso, fluisci, fluisci. Sai le onde del mare? Questa immagine ho per te in questa settimana, le onde del mare. Ok. Andiamo a vedere adesso nella terza carta cosa evitare o lasciare andare. Il rimpianto, la perdita, la nostalgia che paralizza, il 5 di coppe devi lasciare andare. Qua c'è un uomo che si focalizza, no, sulla perdita, le coppe vuote. Guarda, la settimana ti chiede di lasciare andare quella sorta di lutto non elaborato, cioè la ferita che continua a sanguinare ogni volta che la tocchi col pensiero. Io ti chiedo una cosa con questa carta in questa posizione: qual è la perdita che stai ancora trattenendo nel cuore come fosse un'ancora, no? Perché a volte noi ci portiamo delle perdite dentro e ci ripensiamo perché è la zona comfort, no? Meno male che c'è quella perdita, in modo tale che io mi riconosco in quella, perché se lascio andare quella perdita io non so più chi sono. Alla sezione cosa evitare o lasciare andare sulla terza, cioè fluisci, alleggerisciti. Cioè a livello pratico questa carta ti sta dicendo evita di tornare mentalmente a ciò che non ha funzionato. Non alimentare relazioni o situazioni in questa settimana che ti portano tristezza costante. Lascia andare la colpa o l'idea di colpa o l'idea che avresti potuto fare diversamente. Il tempo del cuore non è lineare, tutto quello che hai fatto l'hai fatto perché era giusto che tu lo facessi e non esiste l'errore. Non puoi imparare ad andare in bicicletta se non cadi 100 volte. L'errore è contenuto solo nella mappa mentale, no? Quindi non ti focalizzare su questa roba qua.
come ancora, dico, no? Non dico non sentire le emozioni, non ti focalizzare come ancora, non ci tornare apposta o non aggrapparti, fluisci, no? È sottile la cosa, ma l'avete capito la maggior parte di voi. Fate le pratiche, lavorate sul corpo, perché nel corpo ci sono le memorie cellulari che fanno tornare determinate cose, no? Dei pensieri ossessivi, fate le pratiche, lavorate sul corpo, qua stanno tutti i pensieri che facciamo, qua dentro stanno, ok? Ok. Quarta carta, l'aiuto visibile, cioè persone o situazioni, che tipo di supporto concreto può arrivare o sarà utile, ok? Allora. E qua c'è il 2 di spade, guarda, potresti ricevere aiuto da una persona che ti aiuta a fare chiarezza. Allora, il 2 di spade nella parte sezione aiuto invisibile mi dice che il sostegno arriva dal discernimento, dalla pausa consapevole. Quindi sia una pausa consapevole tua, che è un silenzio sacro tuo, no? Quel 2 di spade, un silenzio sacro, una pausa sacra prima di fare delle scelte. Cioè non fate le scelte definitive in questa settimana, mi dicono. Danza, no? E anche il fatto che potresti ricevere supporto da una persona che ti aiuta a fare chiarezza, però senza darti delle risposte. Magari ti dà degli input. Oppure un altro aiuto che puoi ricevere, o ambedue, è proprio una situazione che ti impone in questa settimana di fermarti. E questa situazione che ti impone di fermarti sarà in realtà un regalo di centratura. Cioè, in questa settimana, questa carta in questa posizione mi dice che il non agire in questa settimana può essere il gesto più potente che fai. In pratica, fai una pausa prima di ogni decisione importante. Accogli, ascolta il consiglio di chi ti invita al silenzio. Non reagire impulsivamente, perché l'alleato è la mente calma. Ok? Ok. 1, 2, 3, 5. Quinta carta. Qual è l'aiuto invisibile invece? Che è una risorsa interiore. Andiamo a vedere. Bellissimo, l'8 di bastoni. L'universo si muove veloce, ti arrivano segnali, ti arrivano messaggi, ti arrivano sincronicità. Questo è proprio il tuo amante mistico che ti sta inviando dei messaggi attraverso delle parole, attraverso una canzone, attraverso dei sogni, attraverso degli incontri che farai in questa settimana. Questa carta sulla posizione aiuto invisibile ti dice apri gli occhi e le orecchie. Perché? Perché il ritmo si alza. Attenzione ragazzi miei ragazzi, ti dice questa carta, riuscirai a cogliere il significato nascosto dietro a ogni coincidenza? Perché? Perché in pratica cosa può succedere? Che potrebbero arrivarti delle notizie improvvise che che sbloccano delle situazioni ferme. Quindi notizie improvvise che sbloccano situazioni ferme. E in pratica segui l'impulso creativo anche se non lo capisci del tutto. Scrivi, comunica, muoviti, perché? Perché il vento ti sostiene. Ok? Ok. Adesso andiamo a vedere, abbiamo 1, 2, sto talmente fluttuando, mi devo ricontare le carte, una rincoglionita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, Francesco, ce l'hai fatta, 6, 6, 6, sei forte, Francesco, sei forte, numero 6. Allora, quale ombra devi integrare? Cioè, quale ombra guardare in faccia, quale paura, ferita o schema superare in questa settimana? E abbiamo un bel cavallo di denari, la paura della lentezza. Allora, la paura della lentezza, la diffidenza e il bisogno di controllo. Questa è l'ombra da integrare. Cioè, questa settimana puoi incontrare l'ombra dell'iperresponsabilità, del peso sulle spalle. Per esempio, forse puoi temere di non fare abbastanza o di non ottenere abbastanza in cambio di quello che fai.
cioè di non ottenere abbastanza in cambio del tuo impegno. Allora ti chiede questa carta, riesci ad avere fede anche nel processo lento e silenzioso? Mi auguro che stiate rispondendo con un sonoro sì con la regina di coppe. Ecco, perché in pratica questa carta ti dice lascia andare il perfezionismo. Accetta i piccoli passi, non irrigidirti nei ruoli o nei doveri, no? Perché? Perché la lentezza è sacra, cioè una piantina, quando la metti il seme non nasce dopo 5 minuti, no? Guardate la natura come fa, tu sei figlia della natura, figlio della natura, tu sei figlia della terra e del cielo stellato, come vi ho spiegato nel video Magia Pratica 12, la formula dell'immortalità, no? Era il 12, ragazzi, non mi sto ricordando. Vabbè. E quindi non irrigidirti nei ruoli o nei doveri perché la lentezza è sacra, ok? Adesso vediamo cosa accade, il risultato e il potenziale compimento della settimana, che frutto maturerà. Bello il giudizione abbiamo qua, la tromba che qua che ti chiama, qua abbiamo risveglio, riconciliazione, rinascita. Questa carta mi dice che la settimana si chiude con una chiamata dell'anima, qualcosa in te si rialza, una parte che credevi perduta torna viva. Questa carta mi parla del fatto che avrai una rivelazione interiore potente e anche la possibilità di riconciliazione con qualcuno del passato e anche nuove scelte più allineate alla tua verità. Questo è il messaggio che stavi aspettando da tanto tempo, cioè il messaggio dell'anima, la cosa forte che poi si riversa nella realtà fenomenica. È proprio la chiamata dell'anima il giudizio. È una grande settimana questa, Guarda, quello che vedo in questa stesa è un canto di guarigione emotiva e risveglio spirituale per tutte voi che avete attraversato acque scure e adesso sei pronta o pronto a emergere proprio con una nuova visione. Cioè proprio è il ritorno dell'anima a se stessa. Mi spiego? Sì, tu stai riprendendo? Sì. E quindi adesso ti faccio un paio di domande per lavorarci su. Qual è la ferita che stai trattenendo nel cuore ancora? Cosa ti impedisce di lasciarla andare? Magari scrivitelo sul quadernetto rituale che avete, ok? O sotto nei commenti, qual è questa ferita? La settimana ti chiede di essere più flessibile, più organizzata, più fiduciosa nella tua gestione del tempo e del denaro. Più fiduciosa. Puoi essere più fiduciosa o più fiducioso? C'è una voce interiore che si sta risvegliando in te durante la settimana, ma già la stai sentendo adesso. Qual è questa voce interiore? Cosa ti dice questa voce interiore? Ecco, io ti chiedo di onorare quella voce interiore, perché la stavi aspettando da tempo questa cosa. Sì. Ok, mettiamo un paio di oracoli qua sopra, prima di andare a realizzare la parte dell'amore. Eredità, eredità, successo nel lavoro di comunicazione,
Ti sarà dato ciò che da tempo è a te destinato, stabilità, gioia e fama. Che cosa ti ho detto io con questa carta qui? Ricevi quello che stavi aspettando da tempo. Successo nel lavoro di comunicazione. Ti sarà dato ciò che da tempo è destinato a te, stabilità, gioia e fama. Quindi, se parliamo di lavoro, di questioni un po' più lente, fede, fede, perché questa è la risposta con il giudizio. Ok? Ok, mettiamoci quest'altro oracolo. Detox, hai bisogno di un po' di energia dalla natura, ragazze mie e ragazzi. È il momento perfetto con la luna calante di fare lavori di pulizia energetica e anche alimentare. Quindi questa è la settimana in cui è necessario un po' di detox. Magari fatevi con dei cibi, mangiate dei cibi crudi, tanto molti di voi lo fanno, mangiate dei cibi crudi, magari mangiate un po' meno in questi giorni, ma un po' meno sostanziale, ma un po' più di verdura, un po' più di frutta, ok? Perché ti chiedono di rilasciare un po' di tossine anche fisiche e psichiche. Depurati dalle negatività, tutto ti sarà più chiaro, anche perché è necessario qua che ci sono grandi poteri psichici di guarigione in questa settimana, dove tu già col tuo spirito ti depurerai da tossine psichiche, va bene? Ti dicono per entrare in risonanza con questa energia di luna calante, di rilascio, attivati anche sul piano pratico in questo senso. E poi soprattutto rendete sacro tutto ciò che mangiate, perché fate come se steste officiando un rito. Quando mangiate qualsiasi cosa è la vita che si dà alla vita. Dalla carota, dall'agnello, all'anguria, all'albicocca, alla pesca, è la vita che si dà alla vita. Si offre il sacrum facere, il darsi, l'offrirsi. Prendere consapevolezza di questo rito del cibo ti permette di disintossicare la parte psichica. Ok? Ok. Va bene. Allora, adesso, ragazze mie, ragazzi, facciamo l'amore tutte insieme. Allora, ci spostiamo queste. Tu stai riprendendo? Sì. Ci spostiamo queste. Allora, queste tre lasciamo qua e queste così. Così e così. Allora, prendiamo queste. Ok. Allora, ci metteremo 7 carte, sia che tu abbia nel cuore una persona, sia che non ci sia ancora nessuno. Vediamo un po' l'amore che cosa ti riserva in questa settimana. Allora, prima carta, energia dominante nell'amore per te. Che clima c'è nel cuore, nel tuo cuore? Qual è l'atmosfera emotiva affettiva? Seconda carta, cosa stai imparando attraverso l'amore in questo momento? Qual è la lezione profonda che si sta manifestando? Terza carta, cosa si sta guarendo, trasformando nel tuo cuore, no? Quale vecchia ferita o abitudine d'amore sta cambiando? Quarta carta, cosa sta arrivando o si sta rivelando in amore? Può essere una persona, un gesto, una consapevolezza o tutte e tre. 4. Poi, quinta carta, cosa lasciare andare nell'amore? Quale paure, illusioni, idealizzazioni, forme di attaccamento? Poi, 3, 1, 2, 3, 4, 5, sono incoronita, 6. L'energia dell'amore verso di te, cioè
L'energia dell'amore verso di te. Se hai una persona nel cuore, che energia manda verso di te questa settimana? Se non c'è nessuno, che tipo di energia amorosa si avvicina? Cioè qual è il volto dell'amante mistico che ti cerca? Vediamo, sesta carta. Settima carta, come puoi prepararti a ricevere questo amore? Che predisposizione, no? Come puoi prepararti a ricevere l'amore in questa settimana? Ok. Anche qui, ragazzi miei, soffiamoci un po', ragazzi. Cosa accadrà nell'amore? Vediamo. Prima carta, energia dominante nell'amore per te. Il mago, la maga, la sciamana. Qua c'è una forza nuova che nasce dal tuo cuore, eh? Qua sei pronta. Qua sei pronta a creare la tua realtà affettiva e non più a subirla, ok? Il mago, no? Il grande artefice. Quindi sei pronta a creare la tua realtà affettiva e non più a subirla. Perché? Perché il mago è il principio attivo, è iniziativa, è incarnazione. Questa settimana potresti sentire un impulso forte a manifestare, a dichiarare o a chiarire. Oppure se sei in attesa, potresti qua attrarre qualcuno perché la tua aura emana proprio un'intenzione viva, un'intenzione viva. Sei nel pieno di manifestazione consapevole. Ecco perché vi dico, fate le pratiche, indirizzate l'energia. Per esempio col mago qua in questa posizione, facciamo le varie possibilità. Se sei in coppia, qua il dialogo riparte, qua c'è voglia di chiarezza, di progettualità. Se hai per esempio una persona nel cuore, qua potresti sentire il bisogno di comunicare qualcosa che tenevi dentro. Se sei sola o solo, invece, ti dice questa carta, muovi l'energia, non restare in attesa. Fai un gesto concreto che apre le porte del cuore, anche simbolico, anche un rituale. Perché c'è l'energia del mago su di te come energia dominante dell'amore, incanala questa energia, ok? È molto forte qua perché stai fluendo con le emozioni qua con la regina di coppe. Ok. Vediamo cosa stai imparando attraverso l'amore. Il cavaliere di spade. Eh sì. Cosa stai imparando attraverso l'amore? Cavaliere di spade. Non tutto ciò che corre è la verità. Perché abbiamo la regina di coppe qui. La lezione profonda è questa: non tutto ciò che corre è verità. Stai imparando a discernere tra slancio impulsivo e verità radicata. È possibile che tu sia stata o tu sia stato delusa o deluso da persone che hanno promesso e poi sono sparite. A chi è che non è successo? Vabbè. Però ora impari a non confondere il movimento con presenza. Cioè in pratica se qualcuno torna o scrive di colpo, ascolta, ma non farti travolgere. Se sei tu a voler scrivere o cercare qualcuno, fallo solo se viene da un luogo integro, non dalla paura di perderlo, ok. Fondamentalmente con questa carta in questa posizione mi dice impari a rallentare prima di fidarti, ma senza chiuderti. È proprio la regina di coppe, no? Ok, vediamo cosa si sta guarendo in te. Cosa? Il giudizio. E torniamo qua, torna di nuovo il giudizio. Guarda, è molto chiaro cosa sta guarendo in te, sai? La consapevolezza che tutto ciò che hai vissuto era un volere dell'anima e l'hai scelto tu come anima. Cioè, la tua guarigione sta nel perdonare ciò che non è stato, riconciliarti con un amore passato o anche con una parte di te che hai abbandonato per compiacere gli altri.
Cioè questa è la fine di una lunga attesa, cioè l'anima si rialza qua, ricorda chi è, ricorda cosa merita. Praticamente qua, in pratica, che succede? Che una ferita affettiva profonda, che può essere, ricordiamo, questo è il 5 coppe, eccolo, un abbandono, un tradimento, una separazione, viene trascesa, sublimata. Io ti faccio già un applauso perché lo so che state lavorando da Dio. Quindi è possibile anche qui che una persona del passato riappaia oppure venga finalmente lasciata andare con consapevolezza, parliamoci chiaro. Tu guarisci. Questo è il momento perfetto per proprio fare i rituali, ragazze mie, ragazzi miei, ragazze mie, ragazzi. Oh, è il momento perfetto per fare proprio rituali, rilasci di perdono. Va bene tutto il programma che vi ho messo sul canale. Va bene? Quelle sequenze lì, quelle pratiche lì. Perché rilasciano le memorie ereditate. Ok. Anche delle pratiche che sono uscite nei segni, no, scusami, nei segni zodiacali, quelle dovete farle sempre. Quelle sono proprio per il vostro, e va bene anche solo quello. Ma se ne ricordo male, nelle stesse settimanali che abbiamo fatto, sono usciti dei rituali potenti, potentissimi, non mi sto ricordando quali. Lasciatevi ispirare, va bene? E la vostra siete maghe o maghi. Magari rivedetevi uno di quei video, non mi sto ricordando qual è. Siete maghi, fatevi ispirare con la regina di coppe. Ok. Cosa sta arrivando o si rivela in questa settimana? Oh, finalmente un 3 di denari bellissimo a questa sezione, mi dice che sta nascendo una nuova modalità relazionale, più matura, più collaborativa, quindi può trattarsi di una relazione che si concretizza o di un incontro dove si costruisce insieme qualcosa, che sia un progetto, che sia una visione o un cammino. Oppure si apre la possibilità di ricostruire una connessione interrotta, però su basi più solide. Per esempio, in pratica, se sei in coppia, c'è la possibilità di un chiarimento di ripartenza concreta. Per esempio, se sei in attesa di qualcuno, potrebbe arrivare questa persona in concreto. Se sei, per esempio, in attesa di una persona non solo che conosci, anche se non conosci, se sei single, potrebbe arrivare una persona concreta in un contesto lavorativo o creativo. Nelle vecchie relazioni, invece, se riemerge qualcosa in delle vecchie relazioni, tu potresti vedere la verità con molta lucidità. E ti dico, agire in conformità per la tua dignità, vedendo la verità. Ok? Andiamo a vedere adesso in questa settimana cosa lasciare andare. Il diavolo, cioè non c'è carta perfetta in questa posizione. La dipendenza affettiva, la paura di restare da sola o da solo, le relazioni basate su attrazioni tossiche, manipolazione emotiva, la fame, no? La fame, il bisogno e il non amore. Questa carta ti dice chiaramente che è tempo di tagliare ogni legame che ti fa sentire piccolo. È tempo di tagliare ogni legame, perché è la forza del mago, la regina di coppe, che ti fa sentire in colpa o in debito. Taglio. In pratica, riconosci la differenza tra desiderio e bisogno. Taglia con chi ti illude ma non ti ama davvero. Torna a scegliere da uno spazio libero, non da una ferita. È necessario che scegli da uno spazio libero, non che scegli dalla ferita. La ferita, se scegli quando stai in una posizione di ferita, c'è una sorta di debito. Ok? Allora, vediamo l'energia dell'amore verso di te. Quindi qualcuno che può arrivare verso di te, ma già l'abbiamo visto, ok? In base alle dinamiche di ognuno di voi. L'energia dell'amore verso di te. Vediamo che carta c'è, poi ti dico.
Qua abbiamo la regina di spade. Allora, l'amore questa settimana ti osserva da lontano con rispetto e attenzione. C'è qualcuno qua che riflette, che pondera, che studia come avvicinarsi, ma ha ancora paura. Se per esempio hai una persona nel cuore, potresti non ricevere tutto l'amore che vorresti da questa persona, ma ci sono dei pensieri e delle verità che si stanno formando. Se non c'è nessuno, l'energia che arriva verso di te in amore in questa settimana è un'energia lucida, un'energia profonda, un'energia matura. Questa non è una passione cieca, ma è un'intimità che nasce dalla stima reciproca. Ok? Nella pratica cosa succede quindi? Non forzare, ti dice questa carta in questa posizione, lascia che l'altro o l'amore stesso faccia il suo percorso. Tu sii pronta o pronto, ma non abbassare il tuo livello di verità per ricevere attenzione. Qua mi dice che la comunicazione in questa settimana arriva, ma non sarà banale, eh? Non è banale, perché l'energia che stai attirando è proprio lucida, matura e profonda. Ok, come prepararsi a ricevere questo in questa settimana? Cavaliere di bastoni, accendi il tuo fuoco. Se fossimo in inverno direi accendi il camino, accendi l'aria condizionata per abbassare il fuoco. No. Come prepararsi a ricevere amore? Accendi il tuo fuoco, mi dice il cavallo di bastoni. Mi dice questa carta che non devi trattenere la tua luce per paura che sia troppa. Fondamentalmente è questo, no? Questa carta ti invita a ritornare passionale, a ritornare viva, a ritornare erotica, audace, perché qua il cuore si apre quando sei pienamente te stessa senza compromessi, mi dice. In pratica, che devi fare? Fai qualche cosa che ti fa sentire viva, fai qualche cosa che ti fa sentire bellissima, potente, fai qualche cosa. Dalla più banale che non è banale a qualsiasi cosa. Scrivi, canta, balla, corteggia la vita, corteggia la vita. Perché? Perché l'amore arriva qua a chi incarna la propria fiamma interiore. Fortissime, fortissime. Entrambe le stese fortissime. Qua il parallelismo con la stesa principale mi dice che la regina di coppe è il giudizio che ritorna. Mi dicono qua che l'intero viaggio della settimana è una sorta di cammino di guarigione e risveglio del cuore, no? Quindi questa prima parte della stesa ci parla di lasciare il passato, integrare l'ombra della lentezza, perdonare, rinascere, no? Questa stesa amorosa ci aggiunge un e poi crea, dichiara, vivi l'amore come atto creativo. La coppia qua mago, cavaliere di bastoni, mi dice che sei pronta o pronto per amare, però da un luogo nuovo di te. Sei pronta ad amare da questo luogo nuovo che non è più carenza, ma è pienezza. Il diavolo e il cavaliere di spade qua mi mostrano ciò che non vuoi più. E la regina di spade qua ti insegna la nobiltà del discernimento. E il 3 denari qua come esito d'amore mi dice che, come il 2 denari richiama qua, l'equilibrio concreto è una danza condivisa. Quindi il viaggio conclusivo qua, una sorta di canto, no, delle due letture, questa settimana è un portale di riconciliazione, sia nel corpo che nel cuore. Qua si accende quella fiamma del ricordo. Cioè si accende quella cosa che ti fa capire chi sei veramente, cosa vuoi incarnare
e quale tipo di amore vuoi finalmente chiamare a te. E qua non c'è spazio per ciò che è trattenuto dalla paura, cioè non c'è proprio spazio, perché questo mi dice che ora è il tempo della verità dolce e coraggiosa. Quindi che sia un amore presente, passato, futuro, che sia l'amante mistico che ti parla nei sogni o il tuo stesso cuore che si rianima proprio come una fenice, questa settimana ti chiede solo una cosa: sii pienamente viva o vivo. Adesso, con i miei potenti oracoli, lui, lei, vediamo questo amore che arriva da te questa settimana. Qual è l'energia che lo muove? Infatti, che ti ho detto, è vivo, è passionale. E qua mi dice: se per baciarti dovessi poi andare all'inferno, lo farei. Così potrò poi vantarmi con i diavoli di aver visto il paradiso senza mai entrarci. È proprio questa viva passione di voler questo coraggio, no? Cos'altro? È una persona che ha sofferto tantissimo, ma questa carta si riferisce anche a te. Dice: io ho desiderato fino alla disperazione di poter essere tutto per lei, fino al giorno in cui ho appreso nel dolore che è infinitamente più nobile non essere per lei assolutamente niente. Qua c'è una persona che, se parliamo di riconciliazione o ritorno, che ho visto questo giudizio 2 volte, ripeto, e visto che questa è la stesa della riconciliazione interiore, poi al di là di quello che ne fai fuori con la persona, c'è una persona che ha toccato il fondo ed è rinata. È rinata. E questa sei sia tu che la persona con la quale ti specchierai. Cos'altro? Basta, ho finito di ripetere cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. E qua abbiamo un combattente, un guerriero dell'anima, una persona che arriva con questa conquista, ma arriva verso a specchiarsi con una maturità profonda, che sei tu e che incarna questa persona stessa, perché abbiamo l'esito dell'amore maturo e costruttivo. Ok? Bello, bello, bello e potente. Sì. Tu stai riprendendo? Sì. Adesso ti metto due due oreacoli qua sopra. E voglio questi, eccoli qua. Vediamo gli oreacoli cosa ci dicono. Tutto ciò che brilla, sì, costruire palazzi, là, è bellissimo. Qua ci sono molte riconciliazioni per molti di voi, perché tu questa cosa non te l'aspetti proprio, cadono giù le maschere, si dice la verità con il cuore aperto. Costruire palazzi è come il creare denari, è la costruzione su verità autentiche, un ripartire da zero su verità autentiche, molto più mature, molto più consapevoli. Sia che tu abbia già una persona oppure che ci sia una persona nuova, questa cosa non te l'aspetti proprio magari da una persona nuova. Ok? Quindi qua ci sarà proprio questo, le basi di una nuova identità spirituale all'interno della quale si costruisce delle relazioni più sane, più stabili e più appaganti. Ok? Ti faccio solo una domanda sull'amore con queste ultime carte che sono uscite. Qual è lo schema o il pensiero a livello relazionale che sei pronta finalmente a lasciare andare? E soprattutto questa stessa ti chiede di esprimere la tua verità in questa settimana. Fallo con ardore e con coraggio. Ok? Wow.
Bellissimo, ragazzi e miei ragazzi, io ti faccio un grandissimo in bocca al lupo, non aggiungo altro, mi raccomando praticate in questa settimana, guardate quanto è forte la magia per te in questa settimana, per canalizzare questa energia magica, i portali sono aperti. E detto questo passo all'altra variante se mi segui anche di lì, altrimenti ti abbraccio forte, noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua! Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto la seconda variante o anche la seconda variante. Andiamo a vedere cosa accadrà in questa settimana, il potenziale iniziatico per te. Allora, vediamo. Prima carta, energia dominante della settimana. Qual è il grande tema? Quale archetipo si attiva? Seconda carta, dove mettere energia? Cosa fare praticamente? Azioni consigliate, dove investire tempo e cuore. Terza carta, cosa evitare o cosa lasciare andare? Quale strada non percorrere? Quali zavorre lasciare? Quarta carta, un aiuto visibile. Qual è l'aiuto visibile? Persone, situazioni? Che tipo di supporto concreto arriverà o sarà utile? Quinta carta, qual è l'aiuto invisibile? L'aiuto spirituale, la risorsa interiore, una risorsa dell'anima o una certa sincronicità, no? Che ti sostiene. Adesso vediamo qual è l'ombra da integrare o da guardare in faccia, quale paura, ferita o schema superare. E poi vediamo il potenziale compimento e risultato della settimana. Che frutto maturerà? Allora, ragazze e miei ragazzi, facciamoci un bel respiro profondo. Cosa accadrà in questa settimana? Allora, partiamo dall'energia dominante per te, l'archetipo. 9 di denari, è un bellissimo archetipo di autosufficienza, indipendenza, realizzazione personale. E questa settimana si apre quindi con questa grande energia di centratura, no? Per te, di conquista personale. È come se stai tornando a riconoscere il tuo valore, a contare su te stessa, a scegliere autonomia e abbondanza consapevole. Cioè, è una delle carte più belle, sapete quanto mi piace il 9 di denari, no? L'autonomia in tutti i sensi. Ti dice che hai tutte le risorse dentro di te, anche se fuori c'è confusione. Questa è la settimana in cui puoi dire io sono completa anche mentre mi trasformo. O io sono completo anche mentre mi trasformo. Ok. Andiamo a vedere adesso dove mettere energia, cosa fare praticamente in questa settimana. Il 10 di bastoni, con la dicitura impegno positivo, insidie sul lavoro, viaggio. Ti dice impegnati in modo positivo, ma attenzione al peso che ti assumi, cioè la carta qua ti invita a portare avanti un progetto importante anche se può essere impegnativo. Per esempio, potresti affrontare una fase faticosa o un viaggio fisico o un viaggio simbolico, oppure un nodo lavorativo o familiare. Ecco, questa cosa va fatta con coscienza e non da sola o da solo.
perché il rischio è di caricarti troppo, quindi si dedita ma lucida, cioè porta solo ciò che ti spetta, porta su di te solo ciò che ti spetta, perché quello che devi fare per realizzare questa autonomia qui, no? La fatica qui può diventare preghiera, se è scelta però, e non è costrizione, no? Mi viene in mente quando devo fare i segni zodiacali per il mese successivo. La grande esposizione con tutti i rituali, con l'impegno, l'energia. Ecco, è un po' come questa carta in questa posizione. Richiede tanto impegno, impegno positivo. Ma come tutti i video che faccio sul canale, no? Quando mi preparo delle cose che voglio fare, tanto impegno. È quello che ti voglio dire, la fatica deve diventare preghiera. Io sto offrendo questo, lo faccio per un servizio più grande, non lo faccio per me. La mia vita è a disposizione del sacrum facere, il darmi, l'offrirmi, portare la conoscenza vera e la realizzazione del sé. Quindi lo faccio con impegno, ma non mi pesa, anche se è faticoso. Ecco, questo è il senso di questa carta in questa posizione. Ok. Cosa evitare o lasciare andare in questa settimana? Vediamo. Il carro, interessante, valore, abilità, trionfo. Non è il momento di forzare le cose e nemmeno non è il momento di dimostrare niente a nessuno. Cioè qua è cosa lasciare andare, il controllo, l'ossessione del successo e il bisogno di dominare il percorso. Cioè il desiderio di andare, arrivare, vincere, ecco, questo desiderio qui, andare, arrivare, vincere, potrebbe diventare una zavorra in questi giorni. È meglio fermarti a sentire piuttosto che continuare a correre senza direzione. La vera forza qua non è nella corsa, ma nella scelta di restare. Ok. Quarta carta. Qual è l'aiuto visibile in questa settimana? Cioè le persone, le circostanze, vediamo. Bello, una famiglia di anime, cioè di persone che ti sostengono. 3 di coppe c'è. Soluzione, guarigione, nascita. Qua ci sono delle amicizie, delle alleanze del cuore. Potrebbe essere una persona oppure un gruppo di persone, oppure una situazione gioiosa che sarà un vero sostegno per te in questa settimana. Può essere una guarigione relazionale o la nascita di un nuovo legame che ti nutre, di amicizia, d'amore. E ti dice questa carta in questa posizione: non isolarti, no, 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 apriti agli altri, anche se magari sei stanca o sei stanco, sei un po' sfiduciato. Qua mi dice questa carta che le vere alleanze ti fanno sorridere anche quando tutto crolla. Ok? Vediamo qual è l'aiuto invisibile, no? C'è la risorsa spirituale, l'amante mistico, vediamo. Boom, l'asso di bastoni, guadagno, nascita, progetto. Guarda, stava al contrario, io non leggo le carte al contrario anche se c'è la dicitura. L'aiuto invisibile è un fuoco dentro, anche una scintilla creativa tua, un nuovo progetto. Cioè la tua guida spirituale qua ti dona in questa settimana una visione, un'idea, una pulsione creativa, la voglia di creare, di fare. Non è ancora il momento del raccolto, ma questa settimana è il momento della scintilla che accende il forno dell'anima, mi viene da dire. Quindi potresti ricevere un'intuizione fulminea, un sogno, una voglia impellente di fare qualcosa, di cambiare. E questa carta in questa posizione ti dice non ignorare la fiammata interiore, anche se non sai ancora cosa accenderà. Ok? Ok. Vediamo adesso, sesta, quale ombra integrare da guardare in faccia, quale paura, ferita o schema superare. E qua abbiamo il matto con la dicitura il pazzo, l'alchimista, bellissima sta carta.
eccentricità, genialità, imprevedibilità, sventatezza. Ok. Quindi qual è l'ombra da integrare? Il matto, l'alchimista. Guarda, l'ombra è doppia qua. Allora, tu sei diversa, tu sei diverso, ok? L'ombra qua è da un lato la paura del giudizio perché sei diversa o diverso, e dall'altro il rischio di vivere in modo troppo disordinato senza radici. Questa carta mi dice che stai imparando a integrare la tua unicità, ma anche a non bruciarti nella sgretolatezza. La tua libertà deve diventare saggezza, non reazione. La reazione l'abbiamo avuta durante l'adolescenza, no? Noi un po' diversi. La reazione, no? Per andare contro mia madre e mio padre vado a fare la ballerina in discoteca. Mi successe anche questo, quindi per andargli contro, proprio. Ecco, quella era la reazione. La tua libertà, qui in questa posizione, deve diventare saggezza, non reazione. Qua il matto maturo, l'alchimista maturo, diventa il mago, no? Il creatore, che è imprevedibile, ma è presente a se stesso, sa esattamente quello che sta facendo anche se non lo sa razionalmente, lo sa in modo saggio. Ok. Vediamo qual è adesso il potenziale compimento di questa settimana. Boom, la torre! E con questo matto qui. Allora, questa anche l'altra variante, cioè, queste sono settimane infuocate, ma ditemi se non c'è una settimana che non lo è in questo momento del Kali Yuga, in cui noi, diciamo, portando la consapevolezza, spacchiamo le irregolarità dell'anima, che sono le regolarità della mente. Ecco, allora, crolla ciò che è falso in questa settimana, e questo è un dono. La settimana può finire con una rottura o un cambiamento drastico o una verità che non puoi più ignorare. Ma ti dice questa carta: non temere, è il crollo necessario per farti spazio. La torre in questa posizione è la purificazione. Ciò che viene tolto è ciò che non regge più il tuo nuovo livello di coscienza. E il vuoto che resta viene colmato dalla tua vera voce. Ok? E anche qui abbiamo fatto un colossal. Allora, per quanto riguarda i risvolti pratici nella vita quotidiana, per esempio prendiamo in esame il lavoro, attenzione ragazze mie e ragazzi al sovraccarico in questi giorni. Non fare tutto tu. Delega, non fare tutto tu. Nel lavoro potresti vivere un cambio netto, torre, o alcune di voi l'hanno già vissuto questo cambio netto. Potrebbe esserci un licenziamento, una chiusura, una rottura di un progetto. Alcuni di voi l'hanno già vissuta questa cosa, però, secondo me, perché prima carta è uscito il nome dei denari, però altri le vivono in questa settimana. Ma c'è un'idea nuova che nasce, l'asso di bastoni. Scriviti quest'idea, proteggila, segui quest'idea. Poi lascia andare l'ambizione eccessiva, oppure carro, no? Lascia andare l'ambizione eccessiva oppure le mete imposte, sai? Le mete imposte, perché adesso conta solo ciò che ha radici nella tua verità. A livello economico, qua in questa settimana sei guidato verso un nuovo modo di guadagnare. 9 di denari, asso di bastoni. Per alcuni di voi potreste subire un'uscita imprevista a livello economico. Preparati un piano B, ok? Ma il tuo valore qua a livello di economia è intatto, cioè la ricchezza torna se sei fedele a te stessa o a te stesso.
A livello, l'amore lo facciamo tra un po', tutte insieme lo facciamo l'amore, lo facciamo tra un po', però già da questa stessa si vede a livello di relazioni, di famiglie affettive, no? Allora, le amicizie autentiche in questa settimana ti salvano. Invece, una relazione o una dinamica affettiva instabile potrebbe crollare improvvisamente la torre e il matto. In famiglia, tra amici, dinamiche instabili o a livello relazionale. Sempre a livello di relazioni e famiglia, in questa settimana sei chiamata o sei chiamato a lasciare andare il bisogno di dominare o di voler salvare l'altro e il carro. No. Se sei in coppia qua, bisogna fare un po' di attenzione agli scontri, ai segreti che emergono. Se invece sei sola o solo, non accontentarti per niente. Non accontentarti per niente, non accontentarti. Aspetta qualcosa che risuoni con la tua nuova vibrazione. Questo mi dicono. Quindi questa è una stesa che mi parla di una sorta di grande trasformazione alchemica, c'è l'alchimista qui per te. Perché tu sai già tutto questo, cioè la settimana si apre con la pienezza di questo 9 di denari, perché sei tu. Sei tu finalmente nel nuovo valore, no? E sei tu non perché qualcuno ti sceglie, ma perché tu ti sei scelta o ti sei scelto. Perché questo 9 di denari è l'archetipo dell'anima che sa bastarsi a se stessa, ma non per solitudine, no? Ma per maturità sacra. E subito dopo il 10 di bastoni qua ti chiede impegno, una strada faticosa va percorsa, un viaggio da fare però con un cuore saldo, no? E le spalle leggere. Attenzione però perché tutto il peso non deve essere portato sulle tue spalle. Si devota, o non tutto subito, si devota a questo cammino, non al sacrificio inutile, no? Al sacro datti, ma con come se fosse una preghiera. Fai le cose con più calma, va bene? Non portare tutto da sola, delega se possibile. E poi qua c'è un invito che ti viene fatto dallo spirito in questa settimana, è un invito disarmante. Lascia andare il carro, cioè lascia andare la corsa, non devi più dimostrare nulla, il bisogno di vincere, di riuscire, di arrivare per forza, quella è la zavorra. Lascia che la vita ti porti. Lascia che la vita ti porti, anziché forzarla a seguirti. Lascia, sai la corrente, no? Sai quando fai il morto a galla, che c'è un po' di onde? Lasciati portare. E il sostegno concreto arriva con questo 3 di coppe per te, può essere una sorella o un fratello, una sorella d'anima, un'amica, una buona notizia anche. La gioia vera qua non è un lusso. Mi dice che la gioia vera per te è possibile ed è cura, alleanza, guarigione. Ti dice non isolarti, bensì condividiti. Ma il vero miracolo è invisibile qua, l'asso di bastoni, che ti riaccende dentro, che può essere un'idea, un progetto, un fuoco nuovo. Nella psicologia immaginale archetipica abbiamo fatto un corso sulla relazione madre-figlia, diremmo la figlia dell'anima che vuole essere concepita e la creatività, no? Allora ti dice ascolta questa scintilla, non serve ancora capirla, serve solo proteggerla, ascoltala. E poi che succede? Nel profondo si agita l'ombra del matto, il rischio di essere sventata o sventato, la paura di non essere capita o capito, la tentazione di fuggire da ciò che chiede radici invece. Ma qui c'è anche la tua genialità, la tua verità non addomesticata, la tua verità vera che non è mutuata dalla mente. Cioè non rinunciare a essere te stessa o te stesso per niente. Questo è il senso. E infine, che succede? È il dono più temuto, la torre. Crolla qualcosa.
può essere un'illusione, una struttura, un legame, ma questa non è la fine. È il dono, è solo l'inizio. È lo spirito che dice non costruire altari su fondamenta che tremano. Lascia che cada. Ti mostrerò la roccia vera. Quindi questa settimana questa stesa mi sta parlando di te che va incontro all'anima nuda, al coraggio di perdere la forma per incontrare l'anima nuda, perdere il controllo per incontrare l'anima nuda. La grande verità è costruire, ergere la cattedrale interiore ed esteriore su questa anima nuda, sulla verità. Quindi lascia andare il controllo, dedicati a ciò che fai con cuore puro, riceverai sostegno, accogli un'idea che pulsa e crolli, sì, ma crolli nel giusto, perché finalmente sei pronta a vivere solo ciò che è autentico e reale. Wow. Che stesone, ragazzi, vediamo cosa ti dicono. Mettiamoci questi oracoli. La persuasione, non lasciarti persuadere da ciò che non vibra con la tua follia. Ti sentirai diplomatico ed eloquente, momento favorevole per un nuovo impiego, buona energia monetaria, mi dice. C'è un'ottima energia monetaria, lo vediamo qua già col 9 di denari, ok? Questa energia che è in movimento per te, ma soprattutto non lasciarti persuadere dalla mente, ma lasciati persuadere dal tuo sposo celeste, dall'amante mistico. Ok, un'altra? La saggezza che ti ho detto prima con il matto. Porta attenzione a situazioni pericolose e a vibrazioni maligne. Il tuo angelo ti aiuta a correggere e ad evitare gli errori in questo periodo, sii paziente e disciplinato. È proprio quella cosa che ti ho detto quando è uscito il matto lì. Cioè praticamente quella figura del matto mi sta dicendo fondamentalmente che tu hai questa energia, questa pulsione creativa dentro, no? A volte però è necessario canalizzare l'energia affinché tu possa realizzare quei progetti che hanno a che fare con la tua libertà. Può esserci un'eccessiva leggerezza, un bisogno di fuggire. Ti ho detto già che devi utilizzare la saggezza affinché la tua libertà non sia reazione. Il matto maturo qua diventa il creatore, cioè è imprevedibile, ma è presente a se stesso, no? Allora, stai imparando a integrare la tua unicità e a non bruciarti nella sgretolatezza, come ti ho detto prima. Quindi le situazioni qua pericolose, vibrazioni maligne, sono relative a quell'impulsività, alla reazione alle cose che puoi avere. Ecco, sii paziente e disciplinato in cosa? Disciplina nel condurre una vita, una quotidianità allineata con le frequenze dell'anima. Questa è la saggezza. Ok, vediamo cos'altro ti dicono questi. Un'altra. E ci sono delle ottime notizie, delle buone notizie in questa settimana. Una novità, eccola qui, questa è. Una novità illuminerà il cammino e ti aiuterà a decidere. Quindi, ragazzi e miei ragazzi, è una settimana bomba anche questa. Adesso ci separiamo le carte così andiamo a leggerci l'amore. Allora, mettiamo così. Allora,
vediamo sull'amore per te in questi giorni, in questa settimana. Allora, cosa accadrà nell'amore per te? Prima carta, energia dominante nell'amore per te. Che clima c'è nel tuo cuore? Qual è l'atmosfera emotiva affettiva? Sia che tu abbia una persona, sia che non ci sia nessuno, eh? Seconda carta, cosa stai imparando attraverso l'amore in questo momento? Qual è la lezione profonda che si sta manifestando? Terza carta, cosa si sta guarendo o trasformando nel tuo cuore? Quale vecchia ferita o abitudine d'amore stai cambiando? Quarta carta, cosa sta arrivando, si sta rivelando in amore? Una persona, un gesto, una consapevolezza, cosa sta arrivando? Quinta carta, cosa lasciare andare nell'amore? Paure, illusioni, idealizzazioni. Sesta carta, l'energia dell'amore verso di te. Quindi se hai una persona nel cuore, che energia muove questa persona nei tuoi confronti o come si comporta nei tuoi confronti in questa settimana? Se non c'è nessuno, che tipo di energia amorosa si avvicina? Qual è, diciamolo in termini poetici, il volto del tuo amante mistico che ti cerca? Vediamo l'energia dell'amore verso di te. Poi, settima carta, come puoi prepararti a ricevere l'amore in questa settimana? Mettiamo così. Allora, anche qui ragazzi e miei ragazzi, facciamoci un bel respiro. Cosa accade nell'amore per te in questa settimana? Allora, partiamo con l'energia dominante. E qua abbiamo il paggio di bastoni. Ti vedo, c'è un'energia di curiosità che rinasce, una voglia di sentirsi vivi. Qua nel cuore arde per te un fuoco sacro, un piccolo fuoco sacro, no? Forse ancora incerto, però è pronto ad espandersi. Qua vedo molto desiderio, vedo sensualità, vedo una chiamata all'avventura affettiva, no? Che rompe un po' la monotonia, così ti vedo. Perché qua il paggio di bastoni è l'energia dell'adolescente sacro, no? Non sa dove va, ma sa che deve andare, deve partire, volto alla scoperta. Ok. Cosa stai imparando attraverso l'amore? È il 5 di denari, stai imparando la dignità del vuoto. Stai imparando la forza di non mendicare più. È possibile che ci sia stata esclusione, che ci sia stato silenzio, che ci sia stato rifiuto, ma questa carta ti dice: il freddo che senti non è mancanza, è purificazione. È una lezione potente qua questa carta, ti dice: nessuno è casa tua se tu non lo sei prima. Mi spiego? Sta imparando a non mendicare più. Ok. Cosa si sta guarendo in amore? Ah, carta pazzesca in questa posizione, cioè non poteva esserci carta più bella, il diavolo. La dipendenza. Non stavo pensando, è uscita la stessa cosa nella stessa precedente, forse una cosa simile. Vabbè. Allora, cosa si sta guarendo? Le dipendenze, i legami tossici, l'attaccamento che incatena. Stai guarendo il bisogno ehm, di avere qualcuno per sentirti amata o amato. Stai guarendo il bisogno di possedere per non perdere, lo stai guarendo, no? Perché quando siamo invece malati con la tossicità nell'affettività, abbiamo bisogno di possedere. Mm? Quindi questa è una liberazione alchemica, questo è il desiderio che diventa sacro, il desiderio che diventa sacro perché non è più possesso, cioè fondamentalmente qui guarisce
il patto con l'ombra dell'amore, che è il possesso, il potere è una cosa, è l'opposto dell'amore, no? Il possesso, il potere è diverso dall'amore, stai guarendo proprio la ferita originaria, bellissimo, e si vede il grande lavoro che stiamo facendo insieme, straordinario qua. Vediamo cos'è che sta arrivando, vediamo. Bello, bellissimo, la giustizia. Un karma si chiude. I doni del karma che si chiude. Per esempio, una relazione si bilancia, o una persona si mostra per quello che è, oppure tu finalmente vedi con chiarezza. Cioè, fondamentalmente cosa sta arrivando? Arriva un atto di verità, una resa dei conti, oppure una nuova intesa più equa. Questa carta mi dice che è il tempo della misura giusta, dei contratti sacri. Perché stiamo chiudendo un grande karma? E vediamo cos'è che dobbiamo lasciare andare. Il carro, vedi, è simile qua. Bisogna lasciare andare il bisogno di dirigere, il bisogno di vincere, il bisogno di inseguire. Lascia andare la corsa verso l'amore, ti dice qua il carro. Cioè lascia andare l'idea che debba arrivare a tutti i costi qualcuno. Cioè non devi più guidare, ma lasciarti guidare. Cioè il tuo cuore non è un mezzo di trasporto, è un tempio. Questo è il controllo, capito? Il controllo. Perché stiamo guarendo qua la grande ferita, Questo sono, diciamo che è la progenie di questa grande ferita, questo carro in questa posizione. Allora, adesso andiamo a vedere l'energia dell'amore che viene verso di te. Può essere una persona che ti interessa, una persona nuova, una persona che è nel cuore. Vediamo che energia ha la parte corrispondente. La papessa. L'amore che si avvicina o la persona che hai nel cuore è silenziosa, è profonda, è misteriosa. Non è detto che si mostri subito, forse osserva, forse studia, forse tace, ma ti percepisce profondamente. Questa è un'energia sacerdotale, è un'energia intuitiva, molto potente, che non ha fretta ma sente. Per esempio, potrebbe essere qualcuno che non parla, però c'è. Oppure una presenza spirituale che si fa sentire nei tuoi sogni, nei simboli, nei segni, il tuo amante mistico che ti guida a fare questo piano, che ti accende questo erotismo in questa settimana. Sì. Vediamo adesso come prepararti a ricevere amore in questa settimana. Con flessibilità, ragazzi miei ragazzi, due i denari, cioè con flessibilità. Non irrigidirti nelle aspettative, flessibile. Abbi un gioco interiore, cioè abbi la capacità di stare nel cambiamento, no? La danza del cuore qua si fa con leggerezza, mi dice, non con il controllo, no? Leggerezza, leggerezza, abbiamo il tre di coppe qua, non avere aspettative, leggero. Cioè fai spazio nella tua giornata, nel tuo corpo, nei tuoi pensieri, apriti a tutto ciò che è impossibile, apriti, leggero, danza. Guarda, integrandola con questa prima parte della stesa, la seconda, no? La prima parte della stesa ti mostrava qua una settimana di grandi trasformazioni, no? Dove la torre qua indica un crollo necessario, la liberazione da un'immagine falsa di te o di ciò che meritavi, no? E anche qui in amore c'è un crollo delle illusioni perché abbiamo il diavolo con la giustizia. Qua il vecchio schema relazionale si dissolve completamente, cioè non rincorri più, non baratti più il tuo valore per un briciolo d'affetto, e il paggio di bastoni qua risuona molto con l'asso di bastoni della stesa generale, cioè nuovi inizi, ispirazione, desiderio vero che non nasce dalla mancanza ma nasce dall'anima. E questo 5 di denari qua cosa ci dice? Parla lo stesso linguaggio del 10 di bastoni, lo stesso, e ti dice troppo peso, troppa fatica, eppure è proprio lì che si sta facendo spazio il nuovo. E poi la papessa
cosa ti dice? La papessa qua è un po' come sorella del 3 di coppe in questa stesa. Ti dice cura, intuizione, relazioni sincere che nascono nel silenzio e crescono nel mistero. Quindi potrebbe indicare un amore spirituale qua. Un'anima che ti sente anche se non ti parla. Un legame che va oltre i confini della materia, va bene? Per esempio, se hai una persona nel cuore, ma non la senti, il messaggio qua è molto chiaro. Non rincorrerla, non aspettarti chiarezza immediata, perché c'è qualcosa che si sta riequilibrando. Ma non dipende tutto da te, no. Tu stai guarendo. L'altro osserva, percepisce, sente. Quindi se è un amore vero, tornerà con una nuova verità. Se non lo è, crolla per liberarti. Ok? Se per esempio invece sei una coppia stabile, qua c'è bisogno di rinnovare la passione, paggio di bastoni, oppure di essere sinceri su ciò che è stato pesante o sbilanciato negli ultimi tempi. E la stessa ti dice evita di controllare tutto e coltiva una danza più fluida. Potresti sentirti un po' sola in coppia, se sei in coppia, un po' solo. Allora ti dice la stesa, chiedi autenticità, non presenza di facciata, mi spiego? Perché? Perché questa stesa mi dice che se siete in coppia potete guarire insieme, ma solo se c'è verità. Per le ragazze e i ragazzi che sono in no contact, per esempio, perché qua è interessante la stesa pure su questo passaggio, la persona sente ancora la tua energia, la papessa. Ma non parlare, non chiamare, non fare niente, lascia che sia il destino a lavorare, ok? Tu lavora su te stessa o su te stesso, su ciò che ti ha incatenata, no? E ti dice la stessa, guarisci quella fame d'amore, perché il ritorno può accadere, ma solo se siete entrambi nuove persone, altrimenti no, crollano le cose. Se non c'è nessuno al momento, io ti dico che sta arrivando un amore silenzioso, spirituale. Non è un amore comune, non è un amore ovvio. E infatti mi dice questa stesa potrebbe non mostrarsi subito, ma sentirai la sua presenza prima ancora che appaia. Potrebbe arrivare tramite un progetto, che ne so, ma tramite un progetto, o tramite un sogno, un'intuizione. Allora cosa ti dice la stesa? Preparati facendo spazio, diventando leggera o leggero, libera, curiosa come il paggio di bastoni. Ti dice la stessa, non serve sapere tutto, serve fiorire dentro. Quindi questa stessa ti sta dicendo lascia che il tuo cuore si svuoti, lascia che la fame si plachi, lascia che ciò che non è amore cada, perché è proprio lì tra queste rovine della vecchia te, del vecchio te, che nascerà un piccolo fuoco che lo chiamerai desiderio e lo inseguirai senza paura. Wow, che stesone! Voglio vedere subito cosa ti dice questa persona, che è quasi un amore molto particolare. Vediamo un po' cosa c'è dietro questa persona, nel mistero, questa persona qui. Con i miei potenti oracoli, lui, lei. Ho sempre voluto te, lo capisci? Questa è una persona che se magari in base a quello che ho detto prima, se non la conosci, cioè se l'hai nel cuore o se ci stai insieme o siete in no contact, c'è questa persona che
Ho sempre voluto te, lo capisci, quasi fosse un po' incazzato, scusami il termine, nel farti capire che magari tu non lo capisci che vuole te questa persona. C'è questa, magari una persona silenziosa, enigmatica. Cos'altro? Sono pazzo di te. Una persona pazza di te. Pazza di te. Questa tua energia qui di papessa, anche se sei uomo, Sto pensando di regalarti un anello. Qua parliamo di una persona che è molto saggia, matura, di qualcuno che per sistemare le cose o per fare le cose fatte bene. L'anello è il simbolo del compimento, no? E anche la persona che arriverà, una persona pazza di te, che vuole compiere qualcosa di importante insieme a te. Rimani leggera o leggero, ok? Rimani leggera, sia autentica, autentico, lascia andare il controllo e vedrai che le cose filano, fluiscono, crolla ciò che deve crollare e per te sarà una liberazione. Ideologie false, miti sociali di come devono andare le relazioni, fai fare a destino, alla tua anima, ok? Mm. Vediamo cos'altro ti dicono questi oracoli. Ti vedo così. Ti vedo felice, così ti vedo. Ti vedo felicissima, fedele. Fammi vedere un po'. Mi ha incuriosito ancora di più questo oracolo. Felice, vediamo che ci dicono queste carte nell'amore. Qua c'è un amore negato, qualcuno che è lontano, che ha negato l'amore, puoi essere anche tu. Mettiamone due altre. Amore litigioso. Ah, amore costruttivo. Qua c'è un amore legato, un amore litigioso. Hai litigato, avete litigato, se c'era una persona nel passato, c'è stato un amore negato. Cioè, le cose non sono andate bene, mi dicono qui. Passato, anche nel presente. Qua c'è un amore costruttivo, però. E te l'ho detto prima qua con la giustizia. Questo è Penelope Ulisse, l'amore che si costruisce a poco, anche perché ti vedo così. Sì. Se non c'è nessuno e tu hai avuto, per esempio, questo tipo di amori negati, amore litigioso, io sento che tu hai un richiamo in questa settimana. Io non lo so se la incontri in questa settimana questa persona, perché è un'energia un po' più lenta, può essere anche per una persona che ti ispira a livello spirituale. Ti vedo molto felice, questo contribuirà a una costruzione. Crollano qui il senso che un amore doveva essere in questo modo, perché qua c'è un amore costruttivo, vedo, e ti vedo felice. Quindi, ragazzi miei ragazzi, io non aggiungo nient'altro, mi hanno soddisfatto moltissimo. Quindi, detto questo, io concludo qui, mi raccomando ragazze e miei ragazzi, praticate, praticate, praticate e realizzate tutti i vostri più grandi obiettivi come tantissime nostre sorelle già fanno, grazie alla pratica dello yoga sciamanico, la psicologia immaginale e le nostre letture di tarocchi a scopo evolutivo e ad approccio sciamanico e immaginale. Stiamo una bomba, stiamo andando come delle bombe. Io ti ringrazio dal profondo del mio cuore, concludo qui, ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!